Protegga il nostro popolo in cammino, la tenerezza Deo, tuo vero amore. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Veni, Creator Spiritus. Veni, Creator Spiritus, mente stuorum visita, imple superna gratia, quae tu creasti pectora. Qui diceris Paraclitus, altissimi donom Dei, fons vivus, innis, caritas et spiritualis unctio. Tu septiformis munere, digitus paterne dextere, turite promissum Patris, sermone ditans guttura. Accende lumen sensibus, infunde amorem cordibus, infirma nostri corporis, virtute firmans perpeti. Ostem repellas longius, pacemque dones protinus. Ductore, sic te previo, vitemus omne noxium. Per te, sciamus da Patrem, noscamus atque filium, teque utriusque spiritum, credamus omni tempore. Deo Patrisit gloria et filio, quia mortius surrexit, ac Paraclito, in seculorum secula. Amen. Ave Maris Stella Ave Maris Stella Dei Mater Alma Atque Semper Virgo Felix ce li porta Summens illudave Gabrielis Ore Funda nos in pace Mutans evenomen Solve vin clareis Profer lumen cecis Mala nostra pelle Bona cuncta posce Monstra tesse matrem Sumat per te preces Qui pronobis natus Tulit esse tuus Virgo singularis Inter omnes mitis Nos culpis solutos Mites facet castos Vitam presta puram Iter paratutum Ut videntes Iesum Semper colletemur Sit laus Deo Patri Summo Cristo Decus Spiritui Sancto Tribus honor Unus Amen Magnificat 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 Anima mea Dominum Et exultavit Spiritus meos In Deo salutari Quere spex Quere spexit humilitate Mancille sue Ecce enim Ex hoc Beatam Medicent Omnes Generaciones Quia fecit Mii magna Quii potens est Et sanctum Nomen Eius Et misericordia Et misericordia Eius A progenie In progenies Timentibus Eum Fecit Potentia Membracio Suo Dispersit Superbus Mente Cordis Sui Deposuit Potentes De sede Et exultavit Humiles Esurientes Implevit Bonis Et Tibites Dimisit Inanes Suscepiti Israel Puerum Suom Recordatus Misericordia Sue Sicut Locutus Est At Patres Nostrus Abram Et Semini Eius In Secula Amen Gloria Gloria Patria Et Filio Et Spiritui Sancto Sicuterati In Principio Et Nunca Et Semper Et In Secula Seculorum Amen Dal Vangelo secondo Matteo Vedendo le folle Gesù salì sulla montagna e messosi a sedere gli si avvicinarono i suoi discepoli Prendendo allora la parola li ammaestrava dicendo Beati poveri in spirito perché di esse il regno dei cieli Beati gli afflitti perché saranno consolati Beati i miti perché erediteranno la terra Beati quelli che hanno fame e sete della giustizia perché saranno saziati Beati misericordiosi perché troveranno misericordia Beati puri di cuore perché vedranno Dio Beati gli operatori di pace perché saranno chiamati figli di Dio Beati i perseguitati per causa della giustizia perché di essi è il regno dei cieli Beati voi quando vi insulteranno vi perseguiteranno e mentendo diranno ogni sorta di male contro di voi per causa mia Rallegratevi ed esultate perché grande è la vostra ricompensa nei cieli così infatti hanno perseguitato i profeti prima di voi voi siete il sale della terra ma se il sale perdesse il sapore con che cosa lo si potrà rendersalato a null'altro serve che ad essere gettato via e calpessato dagli uomini voi siete la luce del mondo non può restare nascosta una città collocata sopra un monte né si accende una lucerna per metterla sotto il moggio ma sopra il lucerniere perché faccia luce a tutti quelli che sono nella casa così risplenda la vostra luce davanti agli uomini perché vedano le vostre opere buone e rendano gloria al vostro padre che è nei cieli non pensate che io sia venuto ad abolire la legge o i profeti non sono venuto per abolire ma per dare compimento in verità vi dico finché non siano passati il cielo e la terra non passerà neppure un iota o un segno della legge senza che tutto sia compiuto chi dunque trasgredirà uno solo di questi precetti anche minimi e insegnerà gli uomini a fare altrettanto sarà considerato minimo nel regno dei cieli chi invece li osserverà e li insegnerà gli uomini sarà considerato grande nel regno dei cieli in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti Amen Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti